Dove è andato? A casa Venite altezza, Salotin è storia passata Siete voi il mago più grande di tutti Avete visto la lotta signora Michael, presto, dobbiamo andarcene Thomas, che c'è? Dobbiamo salutarci Dobbiamo tornare al nostro tempo Mi dispiace Anche a me Adesso vai, svelto Vostro fratello vi mancherà Non era veramente cattivo No Non era cattivo Principessa Potreste mai? Non importa Potrei mai cosa? Ditemi cosa Stavo pensando che forse voi e io potremmo Conoscete la valle magica dove si può camminare sull'acqua Ondeggiare con le colombe E assieme ad un mago No, ma deve essere meraviglioso Se sposaste un mago potreste condividerne i poteri e vederla Michael, la legge Già la legge Venite signora Vi porto da vostro padre Su, alzatevi, Michael Redclan Vi ringraziamo Padre Seguendo la reale richiesta della principessa Sono felice di accordarvi qualunque cosa desideriate Come ricompensa per averla salvata Cosa desiderate? Sire Ho soltanto una cosa da chiedervi Vi chiedo di darmi il permesso di far rinascere Il mio amato fratello Ancora necromanzia La legge è chiara Ancora necromanzia Ancora necromanzia La legge è chiara Au Где di far rinascere